Sorridi, sorridi alla vita, sorridi a tua madre che con dolore ti ha dato la vita, che con amore ti ha cresciuta e ti ha amata incondizionatamente. Sorridi ai tuoi fratelli e sorelle che con te sono cresciuti e hanno condiviso il tuo essere bambina, il tuo essere e ragazza, il tuo essere donna. Sorridi ai tuoi figli che ti hanno dato grandi gioie e grandi dolori e che amerai sempre nel bene e nel male. Sorridi alle tue amiche che ti sanno ascoltare, che con te condividono le tristezze, le nuove gioie, le tue debolezze e i segreti più nascosti, che ti regalano parole dolci o anche amare e che ti sanno stare vicino al bisogno. Sorridi al tempo che passa, che ti ha donato emozioni, delusioni, gioie, tristezze, amori e dolori, che ti ha lasciato ricordi, tanti ricordi e segni indelebili nel cuore e sul volto. Sorridi alla vita perché la vita è bella ed è l'unica che hai e vale la pena essere vissuta.